All'occasione Rocco Siffredi può diventare anche un goffo e timido elettricista, impacciato sul set di un film a luci rosse che in teoria dovrebbe rappresentare il suo habitat naturale. Stiamo ovviamente parlando di pura fiction, visto che Rocco si è calato in nuovi panni, se così si può dire, per il video musicale del brano Rodeo di Fred De Palma. Il rapper torinese, reduce dall'esperienza di MTV Spit, ha infatti scelto la celebre pornostar per raccontare la sua canzone, in cui crea rime insieme a Gay Pechegno. Come set, Rocco addirittura ha messo a disposizione la sua villa ungherese, che si trova a pochi passi da Budapest. È lì che, con tanto di salopette e di jeans, appare circondato da bellissime e sensuali ragazze, tra le quali però il povero elettricista non si sente proprio a suo agio. La villa di Budapest è in realtà proprio un set, ampiamente utilizzato da Siffredi per provini e come location di film Hart. Che dire, un bel regalo per Fred De Palma.